Ignazio Messina, segretario dell'IDV, Italia dei Valori, e l'ho chiamato per una questione che riguarda la società e l'attività della politica verso la società. Io l'ho chiamato perché lui ha presentato una proposta di legge per regolamentare la questione della ludopatia, cioè la mania del gioco. Però do subito la parola a Messina. Però Messina, mi permetta, sì, mi consenta, certo. mi consenta, mi consenta. Io prima di entrare nel motivo per cui l'ho chiamata, le voglio dire, è segretario di partito, ma certo, sarà mica d'accordo con l'impeachment a Napolitano perché si è ricandidato? Perché ieri sera ho sentito una discussione ieri sera che sembra che il motivo chiave di questo impeachment è perché si è ricandidato. Non lo so, glielo chiedo come segretario di partito. Ma devo dirle assolutamente no, e tra l'altro se Napolitano è Presidente della Repubblica per la seconda volta è proprio perché chi oggi fa l'impeachment non ha voluto votare un altro, perché c'erano state tante proposte, bastava che i grillini votassero in Parlamento, ma in realtà continuano a fare una proposta che più che essere una proposta seria è un insieme di minchionerie messe uno dopo l'altro da parte di chi, ora ci sentono. No, ma da parte, direttore, ma da parte di chi non ha idee. Io ancora li vedo lì da 10 mesi e non ho visto una proposta. Cioè il tema è questo: protestare va anche bene, lo fai sui tetti, lo fai dove vuoi, ora occupi pure aula. Il problema è qual è la loro proposta. L'intervista a 30.000 su una rete per sapere qual è la legge elettorale. Facessero le proposte serie e così si valutano, ma non è certamente facendo saltare il tavolo perché ti mancano le idee che risolvi i problemi degli italiani. Io voglio ricordare un inciso e chiudiamo su questo, sì. Ma direttore, voglio ricordarle che loro stanno lavorando perché non hanno consenso, non si sono nemmeno presentati in Sardegna, non ce l'hanno fatta a presentare la lista mascherandole da liti interne. In realtà hanno visto che in ogni regione non sono andati oltre l'8% alle ultime regionali. Vedendo che manca il consenso, loro stanno cercando di inventarsi qualcosa per fare cassa e presentarsi alle europee, ma non è questo il tema. Sono stati votati per fare le leggi in Parlamento, che le facessero se no lasciassero perdere. Ecco, io l'ho scatenata, ma guardi, lo spiego ai telespettatori, lei è un po' accanito giustamente, è la sua concorrenza, insomma, questi sono una formazione politica, Beppe Grillo, che sono andati un po' a prendere i voti nel bacino in cui prima pescava l'IDV e anche SEL, quindi è chiaro che è chiara, la concorrenza è chiara. Io devo dire... Ma vede, ma c'è un approccio culturale, la concorrenza in politica no, è legittima, ma incidendo sullo stesso bacino elettorale capisco che siete animosi. No, nessuna animosità, c'è un approccio culturale diverso. Noi abbiamo fatto proteste forti in Parlamento, ma accanto abbiamo fatto le proposte. Anche oggi che siamo fuori dal Parlamento diciamo, ne parleremo tra poco, no al gioco d'azzardo e facciamo la proposta. Domani diciamo non abbiamo soldi, vendiamo i beni confiscati alla mafia, facciamo una legge, una proposta. Loro continuano a protestare, non hanno capito che in Parlamento sono entrati. A questo punto devono passare ai fatti, non alle chiacchiere che continuano a fare.